Hello, qui Reysiv e benvenuti su Agario, un grande ritorno per noi Oggi il nostro obiettivo è diventare primi, non secondi come l'ultima volta e morire Ma primi, non ci sono gli altri due stronzi perché appunto sono stronzi E Bloob con gli stronzi non ci gioca Fini tutte senza nome, eh? Eh, birricchine? Che cazzo vuoi tu? Non toccare Bloob, tu non sai chi sarò io Giustamente Eh, ti mangio? Vieni qua, vieni qua, vieni qua No, no, che c'entri tu? Non stavo parlando con te, io, madonna E eccoci, siamo piccoli ma leggendari Che cosa è la guerra del, non dei mondi, la guerra delle palle No, no, vieni Terzo tentativo Eh, Violetta, ma così grande si è diventata, è così famosa, eh, maneggette E quel programma su Disney Channel Ah, chi uno, che cazzo Vabbè, vabbè L'hanno cinque, quattro l'hai lasciata a casa La Danimarca, la Danimarca, ahia, la Danimarca, la Danimarca Prendi per il culo No, no, scappa Uuuuh Vieni qua, DZ Si uniscono Obama, buongiorno Fuck you Quella palla è mia Buongiorno, Sia Ho detto buongiorno, Sia Fittatemi, amici Fittatemi Sia E vieni qua Sono bravo Oh, mio Dio, sei diventato Oh, mio Dio, che lo scopi Direto l'altro scoppio Sia, no, io non ti volevo mangiare prima, Sia Ma pensa a quello che stai per combinare Giupiter Ho visto il film Gnè Come voto, gnè Però l'ho visto C'è un giro giro trondo Eh, Dodge Hai proprio una faccia da cane Solo Iro, eh Quindi non ti posso aiutare Non sono un Iro Sono un Toti Oh, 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 oh Basta No, vi giuro, la smetto Non ne dico più Vai, la pallina è mia La voglio La voglio Dammi la pallina Oh, cazzo No, te la puoi tenere Te la puoi tenere No, Allianz No, Violetta si sta alleando Oh, mio Dio Sia, hai mangiato tutto Violetta, perché l'hai fatto? Oh, che schifo Your mamma Io ti spacco il culo Oh, mio Dio C'è ancora Violetta Oh, mio Dio Tutti che scoppiano Io sto alla larga Perché non voglio scoppiare Oh, mio Dio Mi mangio tutti Mi mangio Mi mangio Mi sacco, basta Per prenderci Allora sei stronzo Lasciami stare Feccia Vieni qua, Dodge Grazie mille Buongiorno Ehi A chi? A chi mi dice? Chi mi disse? Che sei stronzo E non vuoi venire Vieni da Bloob Ti prego Amami A chi ti disse Che ti mangiano Non è vero Non ti mangerò mai più Diventiamo amici Sei un bastarde Lo sai Cazzo scappa da match Voglio essere tuo amico Scappa No No, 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 no Dove cazzo Io stavo passando Voglio scoppiare forse? No, neanche per il cazzo Perché mi secca Ricominciare da gabbo Dico francamente Mi secca Mi secca Voglio diventare immenso E conquistare il mondo Dodge è sempre più grande Che cazzo lo fida quello? Qualcuno si faccia mangiare? Ehi No, no È vostro Non mi interessa Ehi Vabbè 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 Quanto cazzo di miss ci sono Oggi Blub Verso l'infinito e oltre Come ti ha insegnato Buzz A chi non è possibile noi siamo piccoli ci hanno mangiata bevati tu che vuoi me l'ho fatto degli amichetti ma non ce l'hanno fatta bevati tu che cos'è su un gello oh cazzo bastate eh che facciamo ora è stato uno scambio di palle scappa no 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 ma porca merda ragazzi ci ricordiamo la tattica di pd pie usiamola con favij l'altra volta non ha funzionato e speriamo con uno youtuber italiano famoso vieni qua ma se vieni qua che ti mangio no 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 ho detto no e se dico no è no però oh porca merda ok me ne vado me ne vado va bene buongiorno ragazzi questa tecnica non funziona nessuno fitta favij no e rompi il cazzo earth però fatti i cazzi tuoi grazie molto gentile buongiorno grazie guarda come si fidano ma c'è pure te il trenino faccio faccio il trenino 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 tutti sciocchi o la pandaria odio tutti che si dividono uno scienchio uno shampoo vedete voi vieni te lo ha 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 xyr應 quinto o porca merda Sei un faccia di cazzo siccome favij è arrivata in quinta posizione massimo ora giochiamo con pdp e vediamo chi cazzo è più Forte di nagario comunque pdp is back no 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 e vedi una palline Evatevi permesso permesso è rotto il cazzo pdp scappa Venite qua buongiorno sono decimo pdp sta raggiungendo favij altre cinque posizioni Oddio cosa sta succedendo o mio dio quello che cazzo è successo qui Settimo non è che mi vuoi mangiare vero stronzo è un po' una feccia vero ho questa impressione sai Sì tutti miei siete siamo tutti uguali tra poco Muoio se una merda pdp non è riuscito a superare favij quindi per questo episodio vince favij comunque ragazzi che dire l'episodio finisce qua Se il video vi è piaciuto mettete mi piace commentate e iscrivetevi al canale mettete tanti pollicioni in su qui delle isive tutto bella